Ciao, oggi ti presentiamo la scarpetta tecnica della Treemme, scarpetta ottima da montagna, bosco, funghi, tutto quello che vuoi, suola in Vibram, acquastop fino al malleolo, 12 cm di altezza, quindi una scarpetta bassa, comoda e leggera, tutta vulcanizzata. Particolarità tecnica di questa scarpa è che ha tutti i passanti delle lacce con le palline antiruggine, in più al bloccalacci superiore, quindi una volta strette per ore non si slacceranno mai, sarai sempre sicuro di avere la perfetta regolazione. Quando te le devi togliere basterà semplicemente tirare la laccia, si sblocca e ti vengono via tutte. Vienila a scoprire in negozio oppure vai sul sito pestagnoshop.com perché aspettano solo te. Ciao, alla prossima! Aspetta, perché è impossibile con una mano. L'aeroplanino.